vuole ricordare? Beh, Tommaso era un ragazzo che non parlava molto. Era un ragazzo che era molto essenziale nel suo modo di comunicare, però era un ragazzo molto attento e attento alle cose che valevano nella vita. Un ragazzo molto concreto e direi anche un ragazzo buono. Con un sorriso il professor Giampaolo Carlesso ricorda Tommaso Fabris, il 17enne suo allievo che frequentava la quarta classe a indirizzo sportivo del liceo scientifico Jacopo da Ponte di Bassano. La sua scomparsa, improvvisa, inspiegabile, incomprensibile, causata da una meningite fulminante, ha lasciato sconvolti tutti, compagni, docenti, collaboratori della scuola, una pena enorme. All'interno della sua classe il ragazzo era un elemento particolarmente positivo, un elemento di riferimento, una sorta di collante e adesso insomma, la classe ha visto questo punto di riferimento venire meno in una modalità semplicemente incomprensibile. I compagni di classe si abbracciano, hanno gli occhi lucidi di un pianto che non riescono a placare, per un dolore che non riescono ad accettare, a capire. E lavorano uniti più che mai, colorando cartelloni che vogliono esprimere il loro affetto per un amico, un fratello, come si legge tra le frasi scritte in quello che era il banco di Tommy, trasformato in un altare. Intanto il dirigente scolastico annuncia un momento di condivisione per ricordare Tommaso Fabris in programma nel cortile del liceo scientifico venerdì mattina. Un momento in cui tutti potranno dare idealmente il loro abbraccio all'amico e compagno portato via da un soffio di vento.